La professoressa Irene Catarella è stata premiata come eccellenza del territorio alla Settimana della Cultura a Cammarata, un prestigioso e meritato riconoscimento per la poetessa dell'Hashtag. Eccellenza del territorio a Irene Catarella. La stessa donna cultura. Irene Catarella per essersi distinta nel magnifico, ancorché complesso mondo della poesia e avere divulgato la cultura cammaratese. Allora, buonasera a tutti. Per me sono emozionatissima perché voglio dedicare questo premio a mio padre, Enzo Catarella, che sicuramente, e a tutti i miei antenati, che sicuramente dalla sopra ci guardano. Per me cammarata è origine. Quando io giro, sindaco, e dicono di dove sei, il primo paese che dico è cammarata. Bravo! Non so se notate, questa borsa l'ha fatta fare mio padre, dall'artigiano Micelli, e che cosa c'è? È unica. C'è una foto di cammarata. Grazie. Ho l'onore questa sera di volerti dare, sindaco, il mio libro. Io ho pubblicato il libro con la Mondadori, che ho inditolato hashtag cantoanima. È una delle due poesie che è scritta in siciliano, in italiano e in inglese. È dedicata a cammarata che io chiamo il borgo bello. Questo è per te. Un attimo, perché poi con l'occasione chiamo Maria Tuzzolino, una rappresentante della biblioteca, perché ne voglio donare una copia alla biblioteca. Grazie. Brava! E poi, visto che questa edizione è dedicata alle donne, abbiamo avuto una grande direttrice artistica, un'applauso a Patrizia, un libro anche per te. Grazie, grazie. Grazie, grazie. Grazie. Foto di Enrico, foto di Enrico. Foto, foto. Complimenti per l'organizzazione della settimana della cultura e per tutto quello che fa il sindaco e l'amministrazione. Grazie. Un applauso a tutti voi. Grazie ancora. Grazie. Sono veramente emozionata per aver ricevuto questo premio, questo che mi attesta come l'eccellenza del territorio. In realtà il mio fine è stato sempre quello di ingentrare paura del territorio, di cammarata, le mie origini, la terra dei miei appena, il mio padre, il mio Catarella, di tutta la famiglia Catarella, del descopo Catarella, della famiglia Chimento, la famiglia Degna che snorta. E quindi per me è una cosa importante, una cosa veramente emozionale. La faccia bella e sente sta canzone. La canto solo a te, coccio d'amore. Lo sangue mi fa buggeri i navini. Se non ti vio di bene e vorrei vivere Fa faccia bella cazza e tua canzone